Grazie Sì, non lanciate la gente nel campo Figurati se hai barato Quindi la palla da me se non c'è E poi c'è l'anti-doping Anti-doping Va a pagarlo? Va a pagarlo adesso lo vado a me Dovremmo riuscire a togliere qualche monile Perché sennò vi spruzzate Vi tirano Per voi, ecc Qua devo tagliarmi in braccio Niente, ve lo togli Questa qua è quello della balena Ma questo qua non si può togliere Un momento, va bene Usciamo tutti insieme In bocca al posto Scusate eh, migliori in campo Consentietti che ho risposto Belli puliti Oh, meno male che c'è una bella giornata di sole Non succede Bravi, bravi Ma è finita 4-1 Ho capito il quarto, scusa Grazie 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 Grazie